E dunque in vasca con quest'ultima prova Mattia Zuin in corsia numero 4, per lui quest'anno il miglior tempo 1:47 e 15 a Riccione agli assoluti il 2 dicembre. Mattia Zuin che ha la 36esima prestazione all time, ha un personale nuotato il 19 novembre 2016 a Massarosa, 1:46 e 15. Zuin è davvero ottimo specialista della farfalla e dello stile libero, più volte anche lui medagliato in campo giovanile, già finalista ai campionati assoluti e già in più occasioni nazionale giovanile in Coppa Komen 2012. Preso parte anche agli Euro Junior e alla Coppa Latina nel 2016. Si ritroveranno senz'altro Casarin, Cervi e Zuin nella finale di questo pomeriggio. Hanno combattuto fin da quando erano categoria ragazzi, tutti e tre del Veneto e quasi coetanei, Zuin e Cervi classe 96, Casarin classe 95, insomma hanno sempre combattuto a livello regionale, a livello nazionale in quel di Riccione e Roma e sono stati più volte compagni nazionale e giovanile. Mattia Zuin là davanti in pieno controllo delle operazioni, quanto basta per andare a mettersi negli 8, vediamo il crono, 1:52 e 34 che vale la terza posizione generale proprio alle spalle di Casarin e Cervi. A breve avremo naturalmente gli ammessi alla finale. Intanto è l'ultima prova della mattina, lo spareggio per l'ingresso nei 100 Rana Junior.